Ciao, sono Giacomo Rossi, sono un cantante e vocal coach. Oggi torno ad ascoltare Diana Ankudinova, cantante russa bravissima, e qui canta Personal Jesus, brano iconico dei Depeche Mode. Qui credo che sia un programma russo, anche abbastanza recente perché vedo che il video è del 2021. Sono molto curioso perché non ho mai ascoltato questa esibizione e l'andrò a ascoltare e analizzare per la prima volta insieme a voi. Prima di iniziare vi chiedo per favore di lasciare un like, iscrivervi al canale e se volete rimanere aggiornati sui prossimi video potete anche abbonarvi e ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati. Ma andiamo ad ascoltare insieme. Personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who cares. Wow. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who's there. Reach out, touch fire. Feeling I know when you're all alone. Flesh and bone by the telephone. Lift up the receiver and make you a believer. Take second best, put me to the test. Think on the chest, you need to confess. I will deliver in my unforgiven. Yo! Your own personal Jesus. Yeah. Someone to hear your prayers, someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who's there. Reach out and touch me. Wow. Ok, aspettate un attimo. Allora, intanto ha riarrangiato completamente il brano in modo anche particolarmente originale fin dall'inizio. Adesso non so quanto ci sia di suo e quanto sia un lavoro di equipe, sicuramente ha alle spalle degli arrangiatori, dei musicisti, dei producer anche e dei manager che creano questi arrangiamenti fantastici. Se è opera sua è fantastica, non lo so. In ogni caso sicuramente lei ha l'ultima parola dal punto di vista degli arrangiamenti, perché poi devono, diciamo, rispecchiare anche un po' la sua voce, e quindi è stato completamente stravolto questo brano, come anche altri che abbiamo sentito cantare da lei, altre cover. Lei ha questa capacità di trasformare canzoni che esistono già, canzoni peraltro anche molto famose, e farle sue, e renderle nuove, anche come atmosfera, se ci pensate, perché fin dall'inizio, e dopo andiamo avanti e sentiamo anche la parte successiva, però fin dall'inizio sentite ci sono delle intanto questo pianoforte un po' creepy, lei ha sempre questo mood un po' dark, un po' così, un po' macabro, se vogliamo, interessantissimo. Quindi già l'arrangiamento con questo piano un po' inquietante che fa un po' film horror ci sta, e in più anche questi cori registrati sussurrati che sembrano delle voci demoniache. Riascoltiamo. Someone to hear your prayers, someone who cares. Yeah. E poi entra questo basso, veramente l'arrangiamento qua all'inizio è veramente minimale, ma è stupendo. Pianoforte, basso e queste voci sussurrate che rinforzano la sua voce cantata peraltro che come anche altre volte ci ha fatto sentire, va a giocare su note molto basse. Vediamo un po' che note fa qui. Someone who cares. Ok. Your own
Ok. personal Jesus. Ok, qui sta lavorando praticamente su questo Mi, la nota più bassa è questo Mi 3, ok? Per intenderci. Mi 2 per la classificazione europea, che è già una nota particolarmente bassa per una donna. E poi abbiamo già sentito anche altre volte che lei ha un timbro parlato molto acuto, molto squillante. Proviamo ad andarlo ad ascoltare insieme un attimo. Ok, ho preso il primo video che mi è capitato, ascoltate la sua voce parlata. Познакомились с одногруппниками, потому что это онлайн-обучение, и на самом деле это очень сложно. Все пары у нас на данный момент теоретические. Allora, si sente che ha la voce comunque con le corde abbastanza spesse, quindi è sicuramente, possiamo dire, un contralto, anche se queste sono classificazioni della musica classica, ma potremmo dire che è un contralto, d'accordo? Perché ha comunque delle note abbastanza basse, però sentite che è molto squillante come suono, non ha questo timbro così incupito, perché è una cosa che fa lei quando canta. И все вот эти сцен-движения. Ok, mettete a confronto quello che avete appena sentito adesso con la sua voce cantata. Someone to hear your prayers, someone who's there. Completamente diversa. Qua sta modulando il suo suono perché modula la posizione della laringe. Tiene la laringe molto bassa. Come si fa? Sbadigliando. Se voi provate, potete farlo anche voi a casa, no? Se provate a sbadigliare in questo modo, la voce diventa molto più scura e cambia anche la risonanza, cambia il colore e cambia proprio il suono. E lei lo fa apposta e lo fa sia sulle note basse, come abbiamo visto, sia sulle note un po' più alte. Comunque, andando avanti invece con la canzone, dopo secondo me ha cambiato anche alcune parti, alcune linee vocali, comunque ha modificato anche un pochino la linea della voce e altro merito, diciamo, altra cosa molto interessante che cattura l'occhio è un po' tutta questa scenografia che c'è intorno, bellissima, con questi colori, questi neon particolari, anche qua inquietanti, che danno quel sapore un po' alternative, ma non saprei, un pochino così moderno, ok? Ascoltiamo di nuovo questa parte. Suoni elettronici. Certo. Fantastico tutto, i ballerini, la scenografia dietro, queste veramente, cioè è tutto assolutamente ipnotico, fantastico, veramente efficacissimo e un esperimento anche questo molto ben riuscito che rende il tutto prende un sapore più moderno, ok? È molto attuale. Lei bravissima, impeccabile sia dal punto di vista vocale sia nel suo modo di stare sul palco. Lei è veramente magnetica, ha un carisma veramente notevole. Can't believe it. Takes a compass, put me to the test. Think I just you need to confess. I will deliver it now, forgive it. E sentite, come dicevo prima, anche quando va su queste note un po' più alte, il suo timbro rimane sempre così inscurito, laringe bassa, e il suono rimane sempre quello, ok? Modificato volutamente da lei per dare un valore artistico in più a quello che sta cantando. E infatti è molto riconoscibile in questo modo. Ha creato una sua identità non soltanto come artista, ma proprio dal punto di vista vocale. Interessantissimo e bravissima. Personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who cares. You're wrong. Personal Jesus.
e qui è partita anche a livello strumentale una carica molto più rock, perché sentite che ci sono delle chitarre distorte in sottofondo, ci sono queste fiammate che emergono e fa molto rock, e quando c'è il fuoco devo dire che è assolutamente sempre molto efficace, e quindi sta mettendo insieme delle sonorità più elettroniche moderne con sonorità invece più classiche del rock a 360 gradi, e il risultato è questo alternative modernissimo e è veramente molto interessante. Andiamo avanti. Wow. Ok. Bravissima e assolutamente magnetica. In questa parte finale, nella seconda parte della canzone, ha mostrato le sue qualità vocali anche su questi suoni più eterei, più soffiati. L'abbiamo sentito fare da lei anche altre volte, però in questo caso ha dato un valore aggiunto soprattutto al finale, su quell'ultima frase finale che va a sfumare e va a concludere la canzone dopo tutta la parte carica prima. Qua va a raccogliere l'ultima frase. Adesso la riascoltiamo un attimo, però è stata veramente bravissima. Già qui e poi anche prima in realtà, perché c'erano anche dei cori in sottofondo veramente molto belli. Qua, bellissimo. Sentite come da questa parte più eterea man mano ci sia un crescendo sia dal punto di vista della base sia dal punto di vista della sua voce, che va poi a esplodere di nuovo nel ritornello finale. È molto bella questa parte eterea, mi è piaciuta moltissimo, soprattutto dal punto di vista dei cori, oltre che dalla sua voce angelica. Appunto, lei sembra abbia veramente personalità multiple, perché in alcune parti sembra un demone e in altre parti sembra un angelo, quindi veramente notevole. Ha fatto anche qualche acuto qui sul finale, prima proprio del finale vero e proprio, però su questo fraseggio, vediamo un attimo se la trovo. Dopo. Ok, questo acuto mi è piaciuto moltissimo. Intanto vediamo che nota è. Ok, è un C4. Non è una nota altissima, però è una nota d'effetto e mi è piaciuta moltissimo, soprattutto come l'ha conclusa. Ha fatto questo piccolo glissato verso l'alto, ok? Sentite,
che mi ricorda moltissimo Steven Tyler, il cantante degli Aerosmith. E Steven Tyler l'ha sempre fatto, soprattutto dal vivo, ma anche poi nelle versioni studio delle canzoni, questo ok, questo glissato finale che è unico ed è molto rock anche nel modo di essere proposto in questo contesto, ok? Bellissimo, mi è piaciuta tanto e secondo me anche una piccola citazione, io credo, forse non so se voluta o inconsapevole, anche a Steven Tyler, che è uno dei più grandi performer secondo me della musica rock degli ultimi decenni, secondo me. Comunque ascoltiamo anche poi il finalissimo. Questo finale è bellissimo, fantastica, veramente molto comunicativa e originalissima, veramente molto molto brava. Cosa ne pensate anche voi? Fatemelo sapere nei commenti, ma soprattutto fatemi sapere quale potrebbe essere la prossima reaction su Diana Ankudinova. Bene, grazie per aver visto questo video, se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale e lasciatemi pure nei commenti proposte che potranno diventare il tema di future reaction. Ci vediamo al prossimo video, ciao!